Raimondo Benzi. Il mondo di Massimo è il macrocosmo. Mi rivolgerò invece al microcosmo ora, non perché sia diverso, perché tutto viene dalla sensibilità anche umana, poi divina, viene a collimare, ma la ricerca più ovvia, più umana è appunto per me nel microcosmo. Il microcosmo sarà un piccolo affresco da un'opera di Guido Gozzano, che è Il salotto di Nonna Speranza. È la descrizione di un mondo del 1850, rivissuto dal nipote delle protagoniste. Siamo nel 1910, Guido Gozzano ricorda da una fotografia il mondo antecedente della propria nonna, e vedrete l'affresco di vita e appunto di una sfericità, di sensibilità e di un mondo. Il salotto di Nonna Speranza. L'oreto impagliato ed il busto d'Alfieri, di Napoleone, i fiori in cornice, le buone cose di pessimo gusto, il caminetto un po' tetro, le scatole senza confetti, i frutti di marmo protetti dalle campane di vetro, un qualche raro balocco, gli scrigni fatti di valve, gli oggetti col monito salve, ricordo, le noci di cocco. Venezia ritratta a mosaici, gli acquerelli un po' scialbi, le stampe, i cofani, gli albi dipinti da anemoni arcaici, le tele di Massimo D'Azeglio, le miniature da Gherottipi, figure sognanti in perplessità, il gran lampadario vetusto che pende a mezzo il salone e immilla nel quarzo le buone cose di pessimo gusto, il cucù dell'ore che canta, le sedie parate a damasco chermisi. Rinasco. Del 1850. I fratellini alla sala quest'oggi non possono accedere, che cauti han tolto le federe ai mobili e giorno di gala, ma quelli irrompono in frotta. È giunta in vacanza la grande sorella Speranza con la compagna Carlotta. Ha 17 anni la nonna. Carlotta quasi lo stesso, da poco hanno avuto il permesso d'aggiungere un cerchio alla gonna. Il cerchio ampissimo increspa la gonna di rose turchine. Più snella dalla crinoline emerge la vita di Vespa. Entrambe hanno uno scialle ad arance, fiori, a uccelli, a ghirlande, divisi i capelli in due bande scendenti a mezzo alle guance. Hanno fatto l'esame più egregio di tutta la classe, che affanno un passato terribile. Hanno lasciato per sempre il collegio. Silenzio, bambini. Le amiche, bambini, fate pian piano. Le amiche provano al piano un fascio di musiche antiche, motivi un poco artefatti nel seicentismo fronzuto d'Arcangelo, del Leuto e d'Alessandro Scarlatti, innamorati dispersi, cementi il core e l'augello, languori del Giordanello in dolci bruttissimi versi, caro mio ben, credimi almen, senza di te languisce il cor, il tuo fedel sospiro ignor cessa o crudel, tanto ricor. Carlotta canta, Speranza suona. Dolce e fiorita si schiude la breve romanza di mille promesse, la vita ha musica, lieve sussurro. E già nell'anima ascosa d'ognuna sorride lo sposo promesso, il principe azzurro, lo sposo dei sogni sognati. Ma Margherita in collegio sfogliate per sortilegio sui teneri versi del prati. Giungeva lo zio, signore virtuoso di molto riguardo, ligio al passato, al Lombardo Veneto, all'imperatore. Giungeva la zia, ben degna consorte, molto da bene, ligio al passato, sebbene amante del re di Sardegna. Baciate la mano agli zii, dicevano il babbo e la mamma, e alzavano il volto di fiamma i piccolini restii. E questa è l'amica in vacanza, madamigella Carlotta Capenna, la luna più dotta, l'amica più cara, Speranza. Ma bene, diceva gesuitico e tardo lo zio di molto riguardo, ma bene. Capenna. Conobbi una rottura, capenna, sicuro alla corte di Vienna, sicuro. Gradiscono un po' di moscato, signora sorella, magari. E con un sorriso pacato sedevano in bei conversari. Ma la brambilla non seppe, e pingue già per l'Ernani, la scala non ha più soprani. Che vena quel Verdi, e Giuseppe,
Nel marzo avremo un lavoro alla Fenice Mandetto nuovissimo, il Rigoletto. Si parla di un capolavoro. Azzurri si portano grigi. E quegli orecchini che paerbini. E questi cammei, la gran novità di Parigi. Radeschi, ma che l'amistizio. La pace che regna quel giovine re di Sardegna è un uomo di molto giudizio. Di certo è uno spirito insonne, forte, vigile e scaltro. È bello. Non bello, tutt'altro. Gli piacciono molto le donne. Speranza, chinavasi piano con fare un po' sibillino. Carlotta, scendete in giardino, andate a giocare al volano. Allora le amiche serene lasciavano con un perfetto inchino di molto rispetto gli zii molto da bene. Ahimè che giocando un volano troppo respinto all'assalto non più ridiscese dall'alto dei rami di un ipocastano. Si inchinano sui balaustri le amiche e guardano il lago, sognando l'amore presago nei loro bei sogni trilustri. Ah, se tu vedessi che bei denti! Quant'anni? 28. Poeta. Frequenta il salotto della contessa Maffei. Non vuole morire, non lango il giorno. Si accende più ancora di porpora come un'aurora stigmatizzata di sangue. Si spenge al fine, ma lento. I monti s'abbrunano in coro, il sole si sveste dell'oro, la luna si veste d'argento. Romantica luna fra un nimbo leggero che bacia le chiome dei pioppi, arcatasi come un sopracciglio di bimbo. Il sogno di tutto un passato nella sua curva s'accampa. Non sorta sei da una stampa del novelliere illustrato, vedesti le case deserte di Parisina la bella, non forse sei quella amata dal giovine Werther. Ma sogni di là da venire. Il lago si è fatto più acceso di stella. Che pensi? Non penso. Ti piacerebbe morire? Sì. Pare che il cielo riveli più stelle nell'acqua e più lustri. Inchinati sui balaustri, sogniamo così fra due cieli. Sto come sospesa, mi libro nell'alto. Conosce Mazzini e l'ami. Che versi divini. Fu lui a donarmi quel libro, ricordi, che parla siccome amando senza fortuna un tale si uccise per una che aveva il mio nome. Carlotta, nome non fine ma dolce, che come l'essenza resusciti la dirigenza, lo scialle, la crinoline, amica di nonna, conosco le aiuole per ove leggesti i casi di Jacopo Mesti nel tenero libro del Foscolo. Ti fisso sull'albo con tanta tristezza, o vedi tuo pugno la data, 28 di giugno del 1850. Stai come rapita in un cantico, lo sguardo al cielo profondo e l'indice al labbro, secondo l'atteggiamento romantico. Quel giorno, malinconia, vestivi un abito rosa per farti nuovissima cosa ritrarre in fotografia. Ma te non rivedo nel fiore, o amica di nonna, ove sei, o sola, che forse potrei